Tu eri limpida e serena. Vicino a te la vita era dolce. Quando le nuvole cercavano di ricoprire il cielo, tu le scostavi con lo sguardo. Guardavi con calma e con cura. Guardavi attentamente il mondo, la terra, le conchiglie sulla riva del mare, i tuoi pennelli, i tuoi colori. Dipingevi il mazzo della luce che cresceva, si allargava, sbocciava senza posa sul tuo limpido cuore. Dipingevi la rosa di dolcezza. Dipingevi la sorgente di stella. Spesso ti vedevo al lavoro di profilo, davanti alla finestra, davanti al mare lontano. Lavoravi sempre con cura. Ti vedevo curvare la testa attentamente, la tua testa ricolma delle perle del sogno. Accuratamente temperavi il tuo pennello nel colore. Accuratamente smuovevi il colore. Attentamente tracciavi le linee. Attentamente coloravi le superfici. Respiravi con calma. I tuoi occhi risplendevano. Dolcemente, senza un tremito, aprivi la porta verso la luce. Spesso ti vedevo al lavoro di profilo, davanti alla finestra, davanti agli uliveti, davanti al mare lontano. A volte, con un battito d'ali ridevi, pur continuando a lavorare. Volevi farmi paura. Fingevi di volar via, ma la tua tela procedeva ed era sempre un mazzo di luce. Sei partita limpida e serena. così dolce era la vita accanto a te. Finita era la tua ultima tela. Ben in ordine i tuoi pennelli. Tu eri limpida e serena. Poesie Jeanne Arp